Cos'hanno seminato? Non lo so! L'hanno seminato i ceci! Ceci? Eh, ce l'hanno girassù! Non l'hai immaginato! Eh? Già trinciato! Ah, l'hanno già trinciato? Sembra che ce l'hanno girassù! Girassoli o ceci? Ce l'hanno girassù! Qui, qui! Beh, lì! Vuoi andare da Franza? Eh? Andiamo da Franza? A casa! Mi cerca i frescoli! Mi cerca i frescoli! Mi cerca i frescoli! A casa! A casa! Dei, qui tolli speccata mundi, miserere, miserere, domino. Dime, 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 qui qua, oh, dime, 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 d Perchè non c'è l'amore? Perchè non c'è l'amore? Come teni con la saloria? Caminito, quel tempo borrato Que juntos un dia Nos viste pasar He venido Por ultima vez He venido A contarte mi mal Buono Buono Torna piccina Mia Torna Che il tuo papà E qui che Bro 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 Che bella cosa No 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 Grazie a tutti.